Uno è sopra di te Media? Si, c'è tipo una wall sopra di te, piccolina è passato uno Uno sta... Fuori Oh, guardate, sei ancora vicino a me Eh Reloading Guarda, non l'acqua Fuori strago eh Uff Op for last op standing Forza l'altra Uff Te li distraggo io, Dax Stavo usando il drone, che cazzo fai in mezzo alla mappa? Usa il drone, vuoi questo qua? Si lo so, stavo io a sparare all'angolino Oh Guarda dove era Eh si Che c'è Già ancora oh oh dove oh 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 drone out friendly last operator standing secure the biohazard hot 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 friendly mission successful protect the biohazard container the biohazard container up oh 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 uh sulla destra è scenduta la porta dai c'è pure zero vita eccola aspetta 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 aspettando che culo aspettando non mi entrava cioè ti mostro solamente quel coglione che è stato vicino all'obiettivo mi ero incastrato nella sedia io mi sono incastrato sulla finestra c'è uno che ne faceva avanti e indietro l'animazione se no questo era pure morto banana allora no mio cazzo procede a bomb location e defuse la jager stia solo davanti davanti dimmi se ancora se c'è ancora davanti più davanti si è la penso che c'è il drone penso che si è alzato in piedi prima lo chiamo no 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 cosa ho detto un liceo eh cazzo liceo zero liceo sta arrivando uno da scuola d'acqua che stia aspettando cazzo zero vita sei in testa cazzo scagata dietro ah no scusate stai sotto stai no proprio per dire ma che c'è zero vita quello ha veramente zero vita questo stai Prende la sua mia sigla Oh, ehi Hit fire poi C'aveva veramente 000 Sai che questo qua non ha capito come ci sta dietro Stavolta Doc Perché si è messo lo scudo Ai mio Che cazzo voglio morire Go Oh Parco di dio C'avevo Guarda c'è quella Si è sparata attraverso il muro Cazzo Guarda dove ho spottato? Li ammazzate due Eh Piano piano da dietro Se giri l'angolo sopra le scale Ce n'è una sulla destra C'è finca sulla destra E' andata via Scesa dalla finestra C'è sulla mia esterno Io controllo st'angolo di qua Dac Sì Ma scusami Eh Che bocca Sì Sono qua a destra Sinistra Sì ma stanno Sono qua Qua stanno sul tetto fuori Sì Allora è entrato È entrato Sta qua Chiuse Sta qua Il fondo ha corrito io c'è chiuso Aspettate eh Aspettate Aspettate Sky Attento dietro Sky Dietro di te Dietro dietro eh Si uno sta entrando dal bagno dove c'è il mio bagno adesso Sono stato one shotato Da chi? Da Da una sul bagno che asce Che è tornata indietro Che è tornata indietro Che ha sparato sulla bella È alla tua destra eh col drone What? Ci corrispettati eh Alla tua destra Ok Mamma eco Mamma eco Dai davanti Qua Vabbè Oh Nooo Dai gli ho fatto Gli ho fatto i capelli Ah che culo Che culo questo Egi Il blitz loro Il blitz loro Io per l'aiuto Si Si arriva là Ora arriva là Eh aveva uno di vita Cazzo Stai passato a destra Fuori Stai passato a destra Mamma mia Per la sua でしょう Emi drone moving into scan Starting timer Your location has been copied Sous-titrage Société Radio-Canada Sous-titrage ST' 501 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 Sous-titrage ST' 501